Una luce filtra tra vecchi assi di legno Legno che scricchiola tra parole letterarie e musiche dimenticate Nell'ombra figure si muovono, costruiscono E poi danzano, recitano, vivono Cenotafio di un mondo rubato Fuori da lì, tra le rue Mani dipingono, mani scolpiscono Mani creano, mani progettano, mani sognano Sono gli ultimi superstiti di una resistenza Un labirinto misterioso e segreto di una città che forse Solo lo sguardo ingenuo di un bambino può cogliere L'unico sguardo che può scorgere l'ingegno che crea stupore e meraviglia Ingegno che nell'ombra illumina una piazza Il salotto Il resto della città Veglia assonnata di fronte ad imbonitori Nel folto del bosco Artisti materializzano sogni Ma nessuno lo sa Grazie a tutti Grazie a tutti